Il debito pubblico non è il debito dei cittadini, bensì attivo. Lo vediamo bene da questi grafici che sono tratti dal Fondo Monetario Internazionale. Vedete bene, questo è il caso dell'Italia, proprio come al centesimo il deficit del governo corrisponde sempre al surplus del settore non governativo, quindi noi cittadini e aziende. Matematicamente è così, per forza. Lo vediamo nel caso degli Stati Uniti. Il deficit del governo coincide matematicamente sempre con il surplus del settore non governativo. E quando invece il governo realizza dei surplus, quindi elimina il suo deficit, guardate che fine fa il settore privato. Qui siamo proprio alla fine degli anni 90, inizio 2000, non a caso, quando inizia la crisi finanziaria con la crisi dei mutui subprime, che poi esplode nel 2007. E guardate il governo poi cosa è costretto a fare per salvare il sistema finanziario che di fatto è fallito, perché generano più prestiti di tutte le riserve che ci sono circolanti, oppure se li mangia con le speculazioni più derivate. E questo è quello che ha fatto il governo. Spesa deficit maggiore del 10% per salvare tutto il sistema che nel frattempo era collassato. Un'altra cosa vediamo bene. Guardate bene questa linea blu. Questa linea blu rappresenta la bilancia commerciale. E vedete bene come nel caso degli Stati Uniti loro non sono mai stati uno Stato, un governo che si è basato molto sull'Expo, anzi la bilancia commerciale è sempre quel stato in passivo. Questo, come dicevo prima, per testimoniare il fatto che noi della MNT diciamo che alla fine le esportazioni non sono l'unica cosa su cui bisogna puntare, anzi sono un costo per noi, non sono un vantaggio. Non a caso, tutt'oggi gli Stati Uniti sono lo Stato più ricco al mondo, con un PIL che è più di doppio rispetto a quello della Cina. Guardate bene il caso della Spagna, qua abbiamo un deficit del governo che non è un deficit, anzi è un pareggio di bilancio, che poi va addirittura in surplus, bilancia commerciale pessima, questo vuol dire che la Spagna si debita con il resto del mondo, con le importazioni, e guardate la fine che ha fatto il settore non governativo, ha eroso sempre di più i suoi risparmi, è andato sempre più in rosso, intanto che non è scoppiata la bolla nel 2007. Voi sapete che al momento la Spagna è un paese commissariato dalla Troica, proposta dal Fondo Monetario Internazionale, Banca Centrale Europea e Commissione Europea. Questo è molto importante. Veramente potrebbe sembrare incredibile, ma dobbiamo capire bene cosa veramente sono le tasse, cosa veramente servono le tasse in uno Stato normale, padrone delle sue valute. E guardiamo bene questo schema. Se io governo non spendo, io governo monopolista delle valute che sono il primo che poi non spendo, non mi metto qui dentro nuova ricchezza finanziaria, non mi metto nulla. Come posso? Io sono un monopolista, io emetto i biglietti di visita dello stadio. Come posso venire da voi a chiedere i biglietti se per primo io non li ho dati? Non è possibile. Non è vero che le tasse servono allo Stato per procurarsi i fondi per poi spendere. No, prima lo Stato spende e solo dopo può raccogliere i soldi, solo dopo può raccogliere la valuta. Questa è la funzione dello Stato. Così funziona. E questo lo conferma anche Ben Bernanke, che è attuale presidente della Federal Reserve, che è la banca centrale americana, il quale in un'intervista al CBS dice proprio questo al giornalista che lo stava intervistando. Noi Fed, noi governo USA, per spendere assolutamente non usiamo soldi delle tasse, accreditiamo i conti correnti delle banche semplicemente pigiando tasti sul computer. Questo fa il governo voluto sovrano. Questo oggi noi non facciamo più e dobbiamo sempre andare a chiedere soldi in prestito nei mercati dei capitali per ogni singolo centesimo che spendiamo anche per il cancellino delle lavagne. E questo matematicamente è all'origine della grave crisi finanziaria che oggi tutti noi stiamo vivendo qui dentro, senza possibilità di scampo, se andiamo avanti così. E questa faccia qua è discrezionale. Il fatto che io governo la moneta sovrana non sia vincolato dalle mie entrate per poter spendere
comporta in una situazione di crisi come quella che stiamo vivendo, se noi avessimo la nostra valuta, le tasse le potremmo azzerare per particolari settori in crisi, per particolari situazioni, che potremmo, anzi le dovremmo probabilmente azzerare. L'MMT in particolare propone, nel nostro programma proponiamo l'azzeramento dell'IVA, perché è una tassa regressiva che colpisce con più incidenza i redditi minori che quelli maggiori, e proponiamo anche un forte abbassamento del costo sul lavoro per rilanciare, perché lo facciamo? Per rilanciare la domanda aggregata, per rilanciare il consumo. Solo così è possibile adottare un comportamento anticiclico per superare il momento di depressione. Le funzioni delle tasse, allora a questo punto perché il governo tassa? Perché compie questa operazione che comunque consiste in un impoverimento del settore non governativo? Lo fa principalmente per questo motivo. Il governo spende e tassa nella sua valuta fiat sovrana. Le persone a questo punto hanno bisogno, tutti gli attori economici qui dentro hanno bisogno di procurarsi questa valuta al fine di pagare le tasse. Tutti noi saremo interessati a procurarci questa valuta e solo questa valuta, altrimenti la potremmo rifiutare, altrimenti si potrebbe creare un microfeudo all'interno degli stati che potrebbe sfaldare lo Stato e ritornare a condizioni pre-democratiche. Le persone così venderanno i loro prodotti, i loro servizi per procurarsi questa valuta, per pagare le tasse, per risparmiare e spenderla tra di loro, per l'economia, l'attività privata, perché alla fine tutti gli attori privati qui dentro hanno interesse a pagare le tasse. Non si può fare a meno di pagare le tasse in uno Stato. E la moneta così diventa definitiva nel circuito economico. Un'altra funzione delle tasse molto importante è quella del contenimento dell'inflazione, quindi se io governo spendo troppo denaro all'interno di questo settore, quando tutti voi siete già occupati, tutti voi non potete produrre di più, siamo in condizioni di saturazione della capacità produttiva. A questo punto la spesa a deficit del governo può diventare un problema. A questo punto può veramente diventare inflattiva, ma solo a questo punto è un livello da sogno a cui nessuna società finora ci risulta che sia mai giunta. Ci si è arrivati vicino in certi casi, ma non al 100%. L'altra funzione è quella di evitare che si formino forti oligopoli all'interno degli stati che possono materialmente scalzare, spodestare lo Stato. Un'altra funzione è quella di disincentivare i comportamenti che non sono virtuosi e incentivare quelli che sono virtuosi, pensiamo al fumo, ai comportamenti ambientalmente sostenibili o meno, siamo tutte queste cose. Questa è la reale funzione delle tasse, no? Procurarsi i soldi da poter spendere, perché io governo non potrò mai raccogliere di più di quello che ho speso. Quello che io raccolgo non faccio che abbassare il numero che ho all'interno del mio computer, abbassare il deficit. Ma tutti gli stati sono in debito, non ci risulta che nessun stato al mondo sia in credito. Un altro fantasma con cui l'economia neoclassica, nel nostro caso l'Unione Europea, continuamente ci tiene sotto minaccia, è quello dell'inflazione. Ossia, l'equazione in questo caso è questa. Tu Stato, ben suppone che sia vero che producendo moneta e spendendola per il tuo settore non governativo più di quella che trae quelle tasse puoi arricchire le tue popolazioni. Ammesso che questo sia vero, però poi si genera l'inflazione. Perché a fronte, se io ho una produzione di 100 qui dentro, immetto 200, i prezzi si alzano, perché i prodotti, i beni e i servizi sono quelli, quindi se io metto troppa liquidità, non si fa altro che innalzare il prezzo di beni e servizi che ti arrogano tutta la ricchezza apparente che ho creato per te quando ho speso. Questa è una completa idiozia, soprattutto anche per il consenso comune, se ci pensiamo, perché la massima produzione industriale di beni e la massima produzione industriale di servizi sarà possibile solo nel momento in cui io sono arrivato a una condizione di massima occupazione, di massimo impiego di fattori produttivi all'interno del nostro settore. Oggi, con una disoccupazione del 12-13%, quella reale è anche molto maggiore perché non conta gli occupati, che sono 6 milioni.
una disoccupazione giovanile che addirittura è sopra il 40%. Quindi andiamo a preoccuparci di contenere l'infezione e poi siamo veramente sicuri che l'infezione sia sempre un problema, che eroda veramente il nostro potere di acquisto, ma poi lo vedremo. Comunque prima smettiamo il fatto che creando più liquidità, quindi se io ho forti disavanzi aumento l'infezione. Smettiamo questo intanto. Guardiamo il debito pubblico del Giappone, che adesso si appresta anche a essere sopra il 240% del PIL. Questo significa un'offerta di moneta da parte dello Stato elevatissima, a fronte di un'inflazione che, pensate voi, è inferiore al 2%, quindi minore di noi paesi deflazionati dell'Eurozona. L'Italia, in conseguenza dell'evento giustamente citato da Pannecchia prima, l'evento nefasto che si chiama divorzio tra il Ministero del Tesoro e la Banca d'Italia, perse il potere, la sovranità sui tassi di interesse dei suoi titoli. Questo fece sì che il debito pubblico schizzasse le stelle, infatti raddoppiò nel giro di poco più di 10 anni. Guardate l'inflazione cosa ha fatto. Passò dal 22% al 6%. Per scala Monte, che era quel meccanismo che allora era in vigore, che aumentava i nostri salari per non valore il nostro potere d'acquisto, assolutamente non aumentò l'inflazione, che fu abolito negli anni 90. L'inflazione però è contrario di quello che volevano farci credere Ciampi e Beniamino Andreatti, i primi artefici del disastro in cui oggi ci troviamo. Ma al di là di questo, al di là che comunque la creazione di moneta, la spesa dello Stato, moneta sovrana, non porta automaticamente a più inflazione. Siamo veramente convinti che sia un problema l'inflazione? Lo vediamo da questi dati del database della Commissione Europea. Allora, nel 1980, pensate, avevamo un'inflazione che, come ho detto prima, era quasi del 22%. Guardate il PIL com'è. Il PIL annuale, l'aumento annuale del PIL. Siamo arrivati spesso sopra il 3%. 3,4, 3,2, 2,8, 2,8,6, 4, siamo arrivati addirittura sopra il 4%. Questi livelli di PIL, oggi che abbiamo un'inflazione bassa, ci rispondiamo che pensate che dopo l'adozione dell'euro, una sola volta l'Italia è arrivata ad avere un più 2% di PIL annuo, in un anno solo. La disoccupazione, al contrario di quello che diceva Beniamino Andreatta, Carlo Roseglio Ciampi, che dicevano che bisognava togliere la ricchezza da voi per poter l'inflazione. Solo così sareste stati tutti più ricchi e avreste avuto tutti più lavoro, più benessere. Guardate la disoccupazione come è andata, al contrario di quello che volevano farci credere loro. Loro dicevano che si sarebbe abbassata, anzi hanno fatto il divorzio proprio per abbassare la disoccupazione, e questo è quello che è successo. 7,1, 8, 9,7, negli anni 90 addirittura arrivò a 2 cifre. A fronte di un'inflazione che era del 22% nel 1980, dobbiamo avere questo dato, veramente fa paura, in senso positivo questa volta. Questo è il risparmio medio delle famiglie sul reddito annuale. Quindi in media le famiglie nel 1980, nonostante un'inflazione che era del 22%, risparmiavano sul loro reddito annuale il 25%. In assoluto la cifra maggiore rispetto a tutte le economie più avanzate al mondo. Più in alto degli Stati Uniti, più in alto della Gran Bretagna, più in alto addirittura del Giappone e del Belgio. Noi non eravamo in Zimbabwe d'Europa. E adesso, nel 2009, l'Italia ha avuto invece le sue più basse inflazioni, pari allo 0,76% di aumento rispetto al 2008. Guardate bene il PIL com'era. Il 2009 in assoluto è stato l'anno più disastroso della crisi in termini di reddito perso, con oltre il meno 5% di PIL su base annua. Guardate bene adesso un altro dato. La fonte è sempre l'Ocse. Il risparmio medio delle famiglie nel 2009, a fronte di un'inflazione che era
dello 0,76% si è ridotto di ben 4 volte. Prima era del 25, guardate adesso cos'è? 6,5. Con l'euro il nostro potere di acquisto si è ridotto di ben 4 volte. Questa l'ho inserita proprio per l'Italia perché uno dei discorsi che vanno maggiormente in voga è quello della svalutazione, del disastro della svalutazione che avremo qualora riuscissimo a ritornare veramente un po' quel sovrano. Fa un esempio classico, su YouTube circola un video molto visto dal titolo I criminali dell'inflazione, che fa vedere un dibattito presso una trasmissione Agorà sulla Rai, in cui il dottor Paolo Vecchi del Movimento 5 Stelle veniva pesantemente insultato da due avversari, di cui un nuovo esponente d'Italia dei Valori, proprio su questa cosa qui, non so se l'avete visto. Questa è la loro logica. Se noi riusciamo a vedere le stime più pessimistiche, più autorevoli e pessimistiche sono quelle del gruppo Nomura, parlano di una svalutazione immediata in uscita che è di circa il 20%. Parimenti, con una svalutazione del 20% ci sarà un'inflazione del più 20%. Andiamo bene a vedere se empiricamente, se concretamente ciò è vero. Guardiamo questi casi storici. La Corea del Sud nel 1998 e nel 2009 realizzò due forti svalutazioni rispetto al dollaro, perché in un caso si parla del 100% di svalutazione e nell'altro dell'80%. Ma a fronte di queste forti svalutazioni, guardate bene l'inflazione come è andata, dal più 4 al più 9% e poi subito discesa, e dal più 3 al più 6%. L'inflazione non è aumentata del 100%, ma solo di pochi punti percentuali. Perché nelle regole commerciali di scambio tra i diversi paesi ci sono delle logiche che fanno sì che comunque anche gli altri paesi non hanno interesse a vedersi distrutte le loro esportazioni. Quindi non è che innalzino i prezzi automaticamente, ma daranno un livello tale da poter mantenere un certo livello di scambio, che era quello precedente. Quindi non battere le vendite, tenere costanti se non aumentare. E questo è ancora più divertente. Guardiamo il Giappone, perché il caso che abbiamo visto prima non è nemmeno lontanamente paragonabile con quello che potrebbe succedere a noi. Guardiamo cosa ha fatto il Giappone nel 2013, che è arrivato a una svalutazione del più 26% rispetto al dollaro, e come pensate sia andata l'inflazione, che sia aumentata anche lei del più 26%? No, l'inflazione è andata sotto zero nello stesso periodo in cui l'Unione si svalutava sempre di più. Al massimo è andata in più 0,68%, quindi comunque inferiore al 2%, praticamente a zero. Ma è meglio, è veramente vantaggioso avere una valuta forte? A quanto pare non sono in molti a pensarla così, che sia meglio avere una valuta troppo forte. Non la pensano i nostri imprenditori, che giustamente si lamentano perché l'euro è troppo forte, perché distrugge la loro competitività. Non la pensa il Giappone, che come abbiamo visto ha svalutato molto la sua valuta. Non la pensa la Svizzera, le cui banche centrali si confermano disposta ad acquisti illimitati su Forex, cioè sul mercato valutario di altre valute. A tutt'oggi il franco è ancora più forte dell'euro. Non lo pensa nemmeno il Brasile, che col suo ministro delle finanze Guido Mantega parla esplicitamente di guerra delle valute per tutte le altre maggiori economie. Gli altri svaluteremo anche noi. È successo anche in Italia di avere una svalutazione del 25-30%. Successe quando noi uscimmo dallo SME, un altro meccanismo nefasto imposto dalla Germania, con la quale la lira era legata a un paniere che comprendeva tutte le altre valute europee e non poteva oscillare per un valore superiore al 6%. Quindi monetariamente eravamo ancora sovrani, però avevamo già forti limiti. Dopo il 1992 noi uscimmo da questo sistema che ci aveva creato di forti problemi, perché quell'anno fu nato anche una forte, ci fu una forte, come si dice,
George Soros, il finanziere, praticamente inondò il mercato di sterline e di lire, e fece sì che noi non ce la facemmo più a mantenere quel cambio fisso e fummo costretti ad uscire da questo meccanismo. Una forte speculazione, scusate, non mi veniva il termine. Poi uscimmo dallo SME e avevo una svalutazione della lira del 25 al 30%. E molti che a quel tempo diceva che l'inflazione sarebbe aumentata del 25%, vediamo se ha intimato veramente cosa sarebbe successo. No, perché nello stesso periodo ci fu una deflazione, quindi una diminuzione dell'inflazione dello 0,4%. Altri dati sono che debito estero col PIL dimezzò, la bolletta energetica diminuì, per dire, per replicare a quelli che dicono che andremo a fare la spesa, la scorta di benzina con il bagagliaio delle auto piene di lire. No, la spesa per le materie prime energetiche diminuì, non aumentò. L'inflazione inoltre, la forte inflazione che avevamo negli anni 70-80, era un fenomeno che alla fine non gravava particolarmente sui creditori, su noi come abbiamo visto prima. Avevamo le scale mobile, avevamo il fatto che la valuta internamente rispetto a se stessa si svalutava molto grazie all'inflazione. Questo fece sì che i tassi di interesse reali fossero negativi o prossimi da zero, fosse molto semplice per le famiglie di allora pagare un mutuo contratto anni prima. Una casa fu un'epoca in cui i nostri genitori, i nostri nonni riuscivano a costruire delle case il cui valore oggi è elevatissimo, un anno di espansione del settore edilizio.